L'erede divino Non ci incontriamo dal funerale di tuo zio Lord Genichiro Io Grazie Lasciate fare a me E così il nobile Shinobi si mette sul nostro cammino Sei davanti a Genichiro Ashina Grazie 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bastardo. Uno shinobi saprebbe distinguere tra onore e vittoria. L'erede divino verrà con me. Grazie a tutti. Cos'è questo? Vedo che ti sei svegliato. Pare che la morte non sia il tuo fato, almeno per ora.